5, 4, 3, 2, 1, vai, 200, sinistra 5, più più, taglia piena, destra taglia, destra taglia, apre 70, sento dosso e destra 4 o meno, taglia 6, 70 e sento tornante destro, in tornante sinistro, apre 70, tornante destro, apre, con sinistra taglia, diventa 3, taglia sconnessa e destra, 3, più taglia, si sconnessa, sinistra 4, taglia salta, in destra 4, aperta 50 e alla casa sinistra 2, quadra, apre con destra taglia e sinistra taglia, compressione, al muro si salta, 100 e al casotto, tornante sinistro, tonto, apre 150, destra 4 o meno, taglia e sinistra taglia piena, apre 150 e ai pali, destra 4 sì, destra 4 sì, 100, destra 4 meno, taglia sì, 50 e accello, sinistra 2 sì, tonda sporca, apre 100, dosso sinistro taglia più, ai paletti destra 3 più lunga, scompone, apre con dosso dritto, dai bidoni destra 5 taglia, destra taglia, apre 100 e alla gabina destra 4 taglia, non stringere, 50, attento, sinistra 3 taglia, chiude un po', apre 150, con destra taglia, scompone nisso, taglia sinistra 70, e al bivio tornante sinistro, apre scompone, sì, tornante destro, tornante destro, apre 150, con destra più taglia, vista sporca, al cartello destra 2, meno, sì, apre 100, con dosso dritto, stai a destra, 150 e attento, attento a destra, 321, 321 scompone sinistra 1, bene, ci siamo, apre 70, stai a sinistra, destra 3 meno taglia, in sinistra 3 meno sconnessa, e destra 32, diventa tornante destro, apre 50, destra 4 taglia, apre 150, scompone, attento, attento, frega, al palo tornante sinistro, apre 100 vista, con destra 3 più, meno pela, e sinistra 4, diventa 3, chiude meno, 50, tornante destro, tornante destro, in sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, apre 150, sinistra 4 meno meno lunga, diventa 3 meno, attento, scompone, sacrifica, e destra 3 meno taglia, tonda si sporca, e sinistra 4, chiude in fondo si, apre 100, sinistra 3 taglia, si poco, e destra 3, diventa 2, chiude in fondo sporco, e destra 3, diventa 2, chiude in fondo sporco, apre 100, sinistra 4 meno meno, si scompone, si scompone, si scompone, e destra 3 taglia, sinistra 3 taglia, e sinistra 4 taglia, si apre 50, all'altro sinistra taglia, indosso, e destra 3 meno meno taglia, è molto sporca sconnessa, con sinistra taglia, sinistra e destra, no taglia, e il muro sinistra 3 meno meno, qui, diventa, addosso, destra 3 meno, taglia, stai largo, sinistra 3 meno, rotta, salda, in destra 4 taglia, sconnesso, apre 100, sconnessi, attento, attento, al tetto, destra 3 meno, oh, oh, vai, riprendila, riprendila giù dentro, vai, riprendila giù dentro, e al tetto destra 3 meno, grande, vai, apre, resta 32, eh, tornate sinistra al tondo, bene, bene, è posto, un po' più calma, eh, a 50, dentro, e alla casa destra 4 più e più si tiene, sinistra, taglia 100, e al paese, attento, sinistra 3 meno meno, rotta, eh, 50, e alla casa destra 3 meno meno, lunga, diventa, attento, bivio sinistro, leva, bivio sinistro, leva, scompone molto, eh, occhio sui dossi dopo, eh, apre, resta 3 più, taglia, pela, 100, destra 4 più, taglia, indosso, e sinistra 4 meno meno, taglia, 4 meno meno, taglia, e destra 4 meno, spancio, e sinistra 4, taglia, sì, e attento, lo specchio, dosso, destra 3 più, taglia, 70, e al palo sinistra 4 più, e a fattoria, destra 3 meno, taglia, no, no, e attento, sinistra 3 lunghissima, chiude, chiude, 2, a cartello, e destra 4 meno, apre 100, sinistra, taglia rotto, in occhio qua, eh, e al casino, sinistra 4 più, taglia, 150 sconnessi, sinistra 4 meno meno, sinistra, sinistra 4 meno meno, taglia, apre 70, con destra, taglia, apre 100, poi aspetta, attento, ci cade, intra sinistra, apre 100, alla casa, sinistra 3, meno, 3 meno, e lo specchio, destra 2 meno meno, tonda, chiude, no, e sinistra 3, taglia, chiude un po', apre 100, con dosso, diventa destra, 2 pela, 2 pela, apre 70, destra 4 meno meno, taglia, e attento, sinistra 3 meno, lunga, diventa 2, sì, un po' sporca, apre 100, e in fondo, destra 4, taglia, in attento all'incrocio, destra 4, taglia, chiedi giù, per attento, dopo il palo, destra 2 meno meno, chiude, e tornante a sinistro, giù, anche a sinistro, apre 100, al tombino, sinistra 3 meno meno, apre 150, e al muro, destra 4 meno meno, sì, diventa a sinistra 3 meno meno, chiude, in attento a destra 2, tonda, sì, dentro, sinistra 3, chiude, chiude, 3 chiude, chiude, apre 50, in attento a destra 3 meno, taglia, pela, diventa a sinistra 2, in sinistra 2, 50, sinistra taglia, stai largo, tornante a destra, no, mi piace, ecco là davanti, a sinistra 3, 100, e in fondo, destra 4, taglia, 100, in fondo, tornante a sinistro, in tornante a destra, no, apre 50, alla strada, tornante a sinistro, stai calmo, apre 70, al muro, tornante a destra, 41, applausi!